Carmen Sita e Spinoza, ho disegnato il mattino, scriverò ancora lettere d'amore e rivedrò ancora te nel disegno del mattino, nell'oblio della notte, nei respiri del cuore. Ti scriverò poesie e dipingerò aurore di silenzi e di colori. Ti parlerò di me, dei miei sorrisi e delle mie gioie che il mio amarti mi dona. Ti invento ogni giorno con dei pensieri nuovi, con strabiliante dolcezza, varchi dentro la mia pelle e ti avverto negli angoli del cuore, nei rivoli del desiderio, di un bacio appena sfiorato, nel battito che sento, che freme, che è vita. Grazie a tutti.